In nomine Patris et Filii e Spiritus Santi, Amen. Laudetur Iesus Christus, Semper Laudetur, Maria Sede Sapientiae, Ora Pronobis. Continua la lettura dell'Imitazione di Cristo, Libro II, Capo VI, della gioia di una buona coscienza. La gioia dell'uomo d'abbene è il testimonio di una buona coscienza. Abbi una buona coscienza ed avrai sempre la gioia. Una buona coscienza può sopportare molte cose ed è molto lieta in mezzo alle avversità. La coscienza cattiva è sempre timida e inquieta. Riposerai suavemente se il tuo cuore non ti farà rimproveri, non ti rallegrare se non quando avrai fatto bene. I malvagi non hanno mai vera gioia e non sentono la pace interiore. Perché non va pace per gli empi, dice il Signore. E quando anche dicessero, noi siamo in pace, non ci accadrà niente di male, e chi oserà contrastare con noi, non creder loro, perché divamperà ad un tratto l'ira di Dio, e le opere loro saranno ridotte al nulla, ed i loro pensamenti periranno. Gloriarsi nella tribolazione non è grave a chi ama, poiché gloriarsi in tal modo è gloriarsi nella croce del Signore. Breve è la gloria che si dà e si riceve dagli uomini. La gloria del mondo è sempre accompagnata da tristezza. La gloria dei buoni sta nella loro coscienza e non nella bocca degli uomini. La gioia dei giusti viene da Dio, ed è in Dio, e il loro gaudio viene dalla verità. Chi desidera la gloria vera ed eterna non cura la temporale. E chi cerca la gloria temporale, o non la spregia dal fondo dell'anima, ben mostra di amar poco la celeste. Ha grande tranquillità di cuore, chi non cura né lodi né vituperi. Chi ha la coscienza pura sarà facilmente contento ed in pace. Non sei più santo se lodato, né più vile se vituperato. Tu sei ciò che sei, né puoi essere tenuto da più di quel che sei davanti a Dio. Se badi al come ti trovi dentro in te stesso, non curerai ciò che gli uomini dicono di te. L'uomo vede nel volto, Dio vede nel cuore. L'uomo considera le azioni, il Dio pesa le intenzioni. Operar sempre bene e riconoscere che siamo ben poca cosa è indizio di anima umile. Non volere conforto da alcuna creatura è segno di grande purità e di interna fiducia. Quando l'uomo non cerca per sé nessuna testimonianza esterna, è segno che sia abbandonato interamente a Dio. Poiché non colui che si loda egli stesso, dice San Paolo, ma colui che Dio loda è veramente giusto. Camminare interiormente con Dio e non essere trattenuto al di fuori da nessuna affezione è lo stato dell'uomo interiore. Capo settimo dell'amore di Gesù sopra ogni cosa Beato chi comprende che cos'è amare Gesù e per Gesù sprezzare se è medesimo. Bisogna, per il diletto, abbandonare i diletti perché Gesù vuole essere amato solo, sopra ogni cosa. L'amore della creatura è fallace e instabile. L'amore di Gesù è fedele e durevole. Chi aderisce alla creatura con essa cadrà. Chi abbraccia Gesù starà saldo in eterno. Ama e tieni amico colui che quando tutti se ne andranno non ti abbandonerà né ti lascerà infine perire. Volere o non volere tu dovrai un giorno separarti da tutti. Tienti vicino a Gesù in vita ed in morte ed abbandonati alla fedeltà di colui che solo quando ti mancheranno tutti ti può aiutare. Il tuo diletto è tale che non ammette estranei ma vuole avere egli solo il tuo cuore e sedervi come re nel suo trono. Se tu sapessi spogliarti pienamente da ogni creatura volentieri Gesù abiterebbe con te. Troverai che quasi tutto è perduto ciò che fuor di Gesù avrai riposto negli uomini. Non ti fidare né appoggiarti ad una canna agitata dal vento perché ogni carne è erba ed ogni sua gloria come fior d'erba cadrà. Sarai facilmente deluso se guarderai solo all'apparenza esteriore degli uomini. In qualunque cosa tu cerchi sollievo e conforto ben sovente ne sentirai danno. Se in ogni cosa tu cerchi Gesù troverai certamente Gesù. Se invece tu cerchi te stesso troverai pure te stesso ma per il tuo peggio poiché se l'uomo non cerca Gesù nuoce più a sé egli stesso che non gli nuociano il mondo intiero e tutti i suoi nemici. Laudetur Iesus Christus Semper laudetur Maria Sede Sapientiae Ora Pronobis In nomine Patris et Filii e Spiritus Santi Amen